la loro disponibilità. Però adesso, Fraccaro, risponda anche a questa obiezione che ha fatto la Moretti. Sì, volentieri, molto semplicemente. Quando Fini minacciava la tagliola al Partito Democratico, gridavano alla fine della democrazia. Quando sono loro a minacciarla al Movimento 5 Stelle, invece va bene, siamo noi gli eversori. Questa è un po' la ricostruzione di quello che è avvenuto negli ultimi 2 anni. Però, che non corrisponde al vero. È una Corrisponde ricostruzione assolutamente sbagliata. al vero. Comunque, Allora, rispondo anche all'accusa di non voler collaborare, citando proprio il caso De Gregorio. De Gregorio è un fatto scandaloso, deprecabile, è evidente, ma io non mi sorprendo di quello che è avvenuto. Siamo un paese dove la corruzione è dilagante, costa 60 miliardi di euro all'anno questo paese. È evidente che in Parlamento, dove si parla di milioni di euro come fossero bruscolini e con una certa superficialità, lasciatemelo dire, queste cose possono accadere. Il problema è cosa stiamo facendo noi parlamentari. Mi metto in mezzo anch'io. Cosa stiamo facendo per combattere la corruzione? Per far sì che il Parlamento sia fatto da persone, da politici onesti. E l'Italia ha bisogno come l'aria di politici onesti. Beh, noi la nostra proposta, cara collega Moretti, l'abbiamo fatta e si chiama politometro. Abbiamo proposto di paragonare quello che aveva prima il parlamentare di entrare in Parlamento e quello che ha dopo e vedere se era congruo. E abbiamo chiamato questo provvedimento, questa nostra proposta, politometro, perché voi avete fatto il redditometro sui cittadini, voi avete chiesto ai cittadini di dimostrare la loro congruità da quello che spendono e quello che ricevono. Noi chiediamo a voi di dimostrarlo e voi avete votato contro questo progetto. Perché avete votato contro questa proposta? Io sarei orgoglioso di sottopormi al politometro e dimostrare ai cittadini che non ho rubato i loro soldi. Voi cosa state nascondendo? Vale pure per Beppe Grillo sta Vale per chi proposta. prende soldi pubblici. Niente, non nascondo. Ha sentito? Per Grillo. Dicevo, vale anche per Beppe Grillo, portavoce, Sì. questa proposta del politometro? Non sente. Ma vale per tutti, per Beppe Grillo vale già il redditometro, per tutti i cittadini vale il redditometro, per i politici no però, questo è il problema. Il politometro però immagino che sia un rendiconto pubblico, no? Questo è. Non è solamente Assolutamente. il redditometro, è una cosa che riguarda i rapporti tra il cittadino e lo Stato, non ha un valore, no, scusate, per favore, non ha un valore pubblico. Quindi il politometro che voi proponete è una cosa giusta, cioè il politico, come avviene anche Ma è la nelle istituzioni trasparenza europee, quello che può salvare il paese. È la Certo. trasparenza che è puntare un faro su chi sta rubando che gli impedisce di rubare e continuare a rubare. L'hanno inventata loro la trasparenza. Michele, I nostri bilanci condivido. sono pubblicati da anni. Zapatero, come prima Partito di essere Democratico. travolto dalle elezioni, aveva presentato un codice etico per i politici e i pubblici funzionari, cioè tutti quelli che sono nel pubblico e prendono soldi pubblici. Lo chiamava in un altro modo, lo chiamava anagrafe patrimoniale dei parlamentari e dei funzionari pubblici, per vedere quanto guadagnavano prima di ricoprire una carica e quanto guadagnano dopo, in modo che così, se ci sono casi di arricchimento, sta a loro dimostrare che è un arricchimento dovuto al loro stipendio e non a integrazione. Quindi riguardava c'è in vari paesi. Travaglio. È una Mettiamo cosa online i giustissima, nostri è una cosa redditi giustissima. comunque, sono già online i redditi. Ma voglio dire, al Parlamento europeo si fa normalmente. Quindi non ci può essere un controllo di trasparenza. Allora, dire. Ecco, non è che è arrivato il Movimento 5 Stelle e ha scoperto va bene, la L'anagrafe fermi patrimoniale tutti. delle figure pubbliche è una cosa un po' Fermi più tutti! invasiva. Fatemi continuare. Seconda domanda che vorrei fosse presa in giusta considerazione dal rappresentante del Movimento 5 Stelle. Questa sinergia tra il PD e Berlusconi è stato uno dei vostri cavalli di battaglia, corretto? Cioè voi avete sempre messo in rilievo il fatto che fondamentalmente le differenze tra questi due competitor fossero irrilevanti. Secondo voi questo scenario si è modificato oggi oppure è ancora presente? Immagino che sia peggiorato, ma penso che sia evidente. Adesso cosa è cambiato? Abbiamo Renzi che ha, dopo le elezioni, criticato il Movimento 5 Stelle tutti i giorni, il suo governo, e invece l'unica persona con cui si è trovata in sintonia è proprio, guarda caso, Silvio Berlusconi.
addirittura da fare le riforme costituzionali e la legge elettorale con Silvio Berlusconi. Se fossi un elettore del PD sarei molto molto preoccupato. Se fossi un cittadino italiano sarei molto preoccupato, perché il risultato di questa scalata al potere fatta tramite l'accordo Renzi-Berlusconi, da parte di Renzi, ha partorito già il suo mostro e si chiama legge elettorale. E non è solo incostituzionale, la legge elettorale mette a rischio la democrazia e gli organi istituzionali di questo Paese, perché con questa legge elettorale, e se volete, se riuscite smentitemi, permette a un partito solo, che ha il 20% magari in paese, ma tecnicamente anche un partito col 6% nel paese, di prendere la maggioranza assoluta, Camera e Senato. Camera e Senato maggioranza assoluta. Sapete come si elegge il Presidente della Repubblica? Con la maggioranza assoluta. Questo vuol dire che se domani dovesse vincere Silvio Berlusconi questo premio di maggioranza, lui da solo si eleggerebbe il Presidente della Repubblica e potrebbe essere la Sant'Anché Presidente della Repubblica. Nessuno potrebbe dire nulla. Finalmente una donna. Si eleggerebbe anche 2/3. Finalmente una donna. No, doveva criminalizzare la Corte Sant'Anché. Costituzionale. Allora, senta, una cosa importante su questo tema. Il giudizio di Beppe Grillo su quello che è avvenuto dopo la pubblicazione del libro di Friedman. Lo vogliamo sentire rapidamente? Spettabile Presidente della Repubblica Giorgio Napolitano. Quasi tutto ci divide, tranne il fatto di essere italiani e la preoccupazione per il futuro della nostra nazione. L'Italia è vicino al default. I titoli di Stato, l'ossigeno, meglio sarebbe dire l'anidride carbonica, che mantiene in vita la nostra economia, che permette di pagare pensioni e stipendi pubblici e di garantire i servizi essenziali, richiedono un interesse sempre più alto per essere venduti sui mercati. La Deutsche Bank ha venduto nel 2011 7 miliardi di euro dei nostri titoli. È più di un segnale. È una campana a martello che ha risvegliato persino Romano Prodi dal suo torpore. Il governo è squalificato, ha perso ogni credibilità internazionale, non è in grado di affrontare la crisi che ha prima creato e poi negato fino alla prova dell'evidenza. Le banche italiane sono a rischio. Hanno 200 miliardi di euro di titoli pubblici e 85 miliardi di sofferenze. In questa situazione lei non può restare inerte. Lei ha il diritto-dovere di nominare un nuovo Presidente del Consiglio al posto di quello attuale. Una figura di profilo istituzionale, non legata ai partiti, con l'unico mandato di evitare la catastrofe economica e di incidere sulla carne viva degli sprechi. Credo che lei concordi con me che con questo governo l'Italia è avviata al fallimento economico e sociale e non può aspettare le elezioni del 2013 per sperare in un cambiamento. Lei ha una grande responsabilità a cui non può più sottrarsi, ma anche un grande potere. L'articolo 88 della Costituzione le consente di sciogliere le Camere. Lo usi se necessario per imporre le sue scelte prima che sia troppo tardi. Saluti, Beppe Grillo. C'è stato, diciamo così, un'inversione, perché questa era la presa di posizione di Grillo nel 2011, dove lui chiedeva appunto la nomina di un tecnico a capo del governo. La posizione attuale invece è questa. Con un governo in carica mai sfiduciato dal Parlamento e con lo spread ancora sotto la soglia critica, Napolitano fa sapere a Monti che è candidato alla presidenza del Consiglio e Monti va in pellegrinaggio in Svizzera da De Benedetti a chiedere la sua benedizione. Un Savoia al posto di Napolitano avrebbe avuto più ritegno. Berlusconi era allora un presidente del Consiglio regolarmente eletto. Non era ancora stato condannato e fatto decadere. Fu sostituito con un tecnocrate scelto da Napolitano senza che il Parlamento sfiduciasse il governo in carica. Un presidente della Repubblica ha svolto funzioni che non gli sono attribuite dal suo incarico, senza che gli italiani ne fossero informati. I cittadini italiani sono espropriati da qualunque decisione e il loro voto non conta nulla. Impeachment. E così sia. Allora, come spiega questa diversità di valutazione? Cioè nel 2011 Grillo dice la situazione è talmente grave che bisogna arrivare alla nomina di un Presidente del Consiglio tecnico. Oggi, dopo le rivelazioni, diciamo, del libro di Friedman, dice questo qui è stato un vero e proprio golpe perché ha espropriato gli italiani del voto che avevano liberamente espresso. Quindi converge sulle posizioni e sulle analisi che una parte, perlomeno consistente, di Forza Italia fa. Come si spiega questo? Una cosa è andare in Parlamento
e chiedere la fiducia su una persona. Una cosa è tramare alle spalle del Parlamento per imporre una persona. Questa è la verità. Io sono anche in disaccordo in parte con quello che ha detto Grillo. Lo giustifico e condivido solo una problematica che non si è affrontata, il fatto che c'era una legge elettorale incostituzionale come il Porcellum. Il problema vero relativo a Giorgio Napolitano è che Giorgio Napolitano, di fronte a una crisi economica e di credibilità della classe politica, ha pensato bene che la cosa migliore fosse scendere in campo, come si diceva anche prima, da arbitro diventare allenatore. Ma è proprio di fronte a una crisi economica, una crisi della società civile, che è importante mantenere il proprio ruolo super partes, soprattutto se c'è una mancanza di credibilità della classe politica, perché è tornando alle elezioni che permette al cittadino di rinnovare quella classe politica e farsi rappresentare da qualcuno in cui credi. È stato questo l'errore e si è creato una spirale, un vortice negativo da cui ormai le istituzioni non riescono più a uscire. Stanno cercando di autoriciclarsi continuamente. Va bene, grazie.